La lepre e la tartaruga La lepre un giorno si vantava con gli altri animali Eh, nessuno può battermi in velocità, diceva Sfido chiunque a correre come me Andamento lento, andamento lento La tartaruga con la sua solita calma disse Accetto la sfida Questa è buona, esclamò la lepre E scoppiò a ridere Non vantarti prima di aver vinto Replicò la tartaruga Vuoi fare la gara? Così fu stabilito un percorso e dato il via Quanta fretta ma dove corri, dove vai? La lepre partì come un fulmine Quasi non si vedeva più, tanto era già lontana Poi si fermò e per mostrare il suo disprezzo Verso la tartaruga Si sdraiò a fare un sonnellino Mentre la lepre dormiva La tartaruga si avvicinava lentamente e inesorabilmente Al traguardo La lepre si svegliò E si mise a correre con tutte le sue forze Ma ormai era troppo tardi per vincere la gara Era prima Ma ormai era troppo tardi per vincere la gara Ma ormai era troppo tardi per vincere la gara Pum, pam, pam Correre, bisogna partire in tempo.